bella vecchie drapani! Oggi dobbiamo vincere! OLE LAGACZETTIF LUCA SE SHARAWI QUARINIF MENETTIF non mi ricordo, MADUIDI ORIER ORIER E VRA Vabbè, comunque oggi è importante vincere, perché dopo una sconfitta come questa, come quella di ieri, dobbiamo vincere per forza Vincere che c'entra Dai, si comincia, eh! Dai! Vai! Io sarò Riesco a non fa male, va! Ma quello! Ma quello! Vai! Parti! Mannaggia, a Drend che ha fatto quel cazzo di video e frittella con la cazzetto Ha fatto diventa un fenomeno Oh no! Cazzo! Dai, sulla schiena! Ma dove si è mai visto? Ma questi massaggi sei nulli? Invece no, perché la partita stava da sola, sai? Ma che quello la riuscita a piatta, non è colpa mia Non mi dico che è punizione sua? No, no! Ma che cazzo fa ad essere punizione sua, dai! Uh! Via, via, via! Uh! No, perché... Guarda che hai presa te, eh! È il primo di te, eh! Ti hai dimesso te davanti, però, io c'ho io No! Ma che cazzo fa? Bene, va bene! Questo si chiama HIV, dai! Ma che cazzo? Ho preso io! Ma... No, dai! Aspetta un attimo! Avvicinate! Cioè... Continuando a dritto di... Buono! Aguero! Se tuo carino! Rallenta un altro po'! Rallenta un altro po'! Oh! Tacci su! Oh! Vabbè la tazza sotto! Azzardo! Mannaggia! Cacca troia! Oh! Ma non fallo! Ma così, eh! Che sei forte di fisico! Oh! Cazzo! Che stop di merda! Oh! E che cazzo! Oh! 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 Guarda dentro qua dubbio! Pone, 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 pone! No, no, non t'ho visto dentro! Ho già tirato il terzo carigato! Annaggia la miseria! Mannaggia la miseria! Mannaggia! Rango fatto era! Ah! Dada malissimo! Ammazza! Oh! Ti prego! Oh! No! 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 Ma che cazzo devo fare? Il pannoletto per forza devo fare! Ma che il tiro normale? Non stavo ucì! Ma che cazzo sarai? Stai a metterlo di ritorno! No! Che stimo se ne menti io! Ah! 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 Ma ma che cazzo fa? Ah! Ah! Ma che cazzo fa questo? 4 dai è incredibile non lo segna non ha segnato c'è la segnata una cosa e' andare a segnare non ci puoi finire dire che è vero la fama sognato che cazzo d'armi ford con i cani non c'è mai fa il passaggio ci voglio crede guarda sta a fare i passaggi completamente a cazzo è riuscita a riuscire al centrocampo muo' oppure assegna magari no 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 400 mila di mortacci te ne vai i disinteressi del pallone dai ca puttana guarda questo 800 mila non riesce a stopparla no togli cazzo togli quel cazzo mamma mia ancora peggio rabbia cazzo ok non mi scoppia la vita e' capace di so percorare coglio rego via vabbè vabbè percorri ma perchè ma come è possibile ste cosi non ci voglio credere non c'è nessuno Mi dami un tiro, porca puttana Ma che è davvero? Fa un tiro Oddio ho detto io ho fatto qua, ma di situazione è proprio Ho fatto No, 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 non è vero E' fallo C'è una cosa chiamata fallo che lui non riesce a Comprende l'ardio del por- Oddio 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 No, tranquillo, non è successo niente No, premi il PSPS Vai Ma Sì, ragazzo Mamma mia, compagni però Oh, oh, cocco di magna Dai, ragazzo 80 volte di più, ragazzo, ho mai creduto Oh, rigore, rigore, rigore Eh, ragazzo, ma ho fuori gioco Ma lo sapevo Ah, va bene, va bene, è scontatissimo Sì, finita, finita, finita Sì, finita, cazzo Vai È la mia madre Dai, mamma mia, regà Che questa è che È proprio una partita della Madonna Hai finito di magna Non lo so Ero molto teso Regà, quel corte di Maria Quei cazzo di Aguero Mamma mia, bella Che partita, regà Se beccamo domani, è una partita epica Una partita epica Bella Ciao Ciao